Oh, chi si rivede? Premere un qualsiasi pulsante, io premerò Stunt. Per aumentare i punti della tua fazione, ti basterà giocare a Mortal Kombat X. Dopo ogni guerra, la fazione con più punti verrà eletta fazione campione e otterrà premi per tutti i suoi metri. Allora, Lin Kuei, eh, Lin Kuei tutta la vita. Allora, proviamo subito a un giocatore. Non posso fare né storia né niente. Allenamento? Scontro singolo. Ma che allenamento? Però non ci sa niente, si va subito in battaglia. Allora prenderemo Scorpion, ovviamente, alla prima. Inferno. Guadagna l'abilità di evocare un tirapiede demoniaco. Guadagna attacchi originali che impiegano due spade. Minjutsu, inferno o fuoco infernale? Guadagna palla di fuoco, fuoco infernale e aura infuocata. Io proverei a Minjutsu. Contro chi mi metterò? Ragazzi, lo so che è base, però deve essere così. Guarda come si guardano. Oh, se viene scelto, guarda, è bellissimo. Gran maestro, guadagna un cronio di ghiaccio che può essere lanciato e usato non escludo. Guadagna l'abilità di creare armi di ghiaccio. La prima credo è, se vai addosso a quello lì, guadagna le difese e aura congelate a barriere di ghiaccio. Se vai addosso a questo qui... Ah, ma guarda! No, questo non l'avevo visto. E la maschera. E Scorpion che cosa abbia? Contro un creomante, l'ovvio. Media. Difficile, molto difficile, molto facile, facile, media. Difficile, ovviamente. Questo è un canale di sfida, lo ripeterò fino alla morte. Combatteremo nella foresta morta. Interazione, sì. Si parte? No. Non lo volevo prendere all'inizio, dico la verità. Perché picchiaduro ce l'ho, sì, dopo un po' vengono a noi, però Mortal Kombat l'ho sempre reso. Silenzio. Il cane di uno Shirai Ryu. Feccia dei linkway. No. La morte è un onore che non meriti. Round 1. Ovviamente deve essere messo in inglese. Ok, vediamo. Oh, stai armo, stai armo. Ficchia! Picchia tantissimo! Picchia tantissimo! Oddio! Ma mi sta a facciagliare il culo! Ma come se non si vince? Cioè, mi ha fatto il culo. Sìììì! Vediamo, vediamo. Ah sì! Ah sì! E ora? Boom! Mi sto emozionando. Bastardo! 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 Ah sì! T'ho preso, eh? No! Oh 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 oh! Oh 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 oh! No, come finisci? Ma che cosa? Oh mio Dio! Sub-Zero wins, fate out! Oh i brividi! Oh i brividi! Cioè, sto lacrimando e ho i brividi! L'occhio e si muove perché si apre attacca... No! Ho i brividi! Ho i brividi! Certo che li provo! Mio Dio! Sei venuto a pagare il tuo debito? Agli occhi eppure non li vedi, ci vedrò morire! Round 1, fight! E' cattivissimo! E' cattivissimo! E' cattivissimo! No! E' scongelati! Bastardo! Beccatelo! Beccatelo! Troppo attivo! Non c'è niente da un po' Le cale! Su! Round 2, fight! Basta! Cioè, no basta! Smettila! Ma guardalo! Ma ha tirato cosa? Ma ha fatto fuori un uomo Cos'è? Congelerò la tua anima Brutale Cioè ma è fia... Io non ho parole Cioè mi hai rifatto un culo incredibile Mi hai infilato un coltellino in testa Finchè non ti spacco Cos'è quella anima? Questa è la tua fine Round 2 Nooo Ho fatto il teletransporto non ha funzionato Ah ma è fatto la brutale Sai Senti la disperazione Vaffanculo pezzo di merda Si no Non ci voglio crede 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 Round 2 Fight Questo mi ricorda lo scontro che ho avuto con un ragazzo che ha fatto un bel fede In cui però io sono stato quello che ha vinto in questo caso in quel modo Inizio a capire la sensazione che ha avuto lui di odio nei miei confronti Adesso Maiale che martellate Bastardo Mi fa il culo Senti la disperazione Senti che baffanculo Ho preso un programma in testa Eh Rora te lo becchiate bene Ma ho fatto il culo Ma ho fatto il culo Ha quasi fatto una Flavio e Svittori Una Flavio e Svittori muore Lo vediamo Iniziamo così E' troppo cattivo Oh Inizio a scoprire la nuova nozze Mortigiavo Come sta Ah si eh Tu pugni te le sei presi eh Cadi Eh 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 Zitto Un trago fa Ecco Un trago fa E lo sapevo Morirai con il Dio ah si eh passato ah si eh t'ho preso un pezzo di merda stavolta t'ho fatto il culo vaffanculo boom schianta ok vediamo oh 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 no mi ha cambiato anche la maschera scoppio wins fatality dopo vista ragazzi passaggio di re ho vinto cazzo possiamo passare ad ora questo grazie a tutti Grazie a tutti.